male, dico io. Guarda che non capita spesso di vederla vestita così bene, quasi da brava ragazza, da ragazza con la testa a posto. E poi guardi bene e dici, però questo rossetto, che colore è esattamente? È un fucsia? Un Rosa fucsia, shocking. rosa shocking, ma proprio di quelli che ti spara in un occhio, eccetera. Capisci subito che c'è qualche cosa di strano, signori. Bentrovati sulle onde di RPL. Sammy Varin, musica indipendente, è arrivata Sophie Rose. Ciao ragazzi, ciao a tutti, grazie Sammy. Ciao. C'è anche l'applauso corale del pubblico, abbiamo anche il pubblico, amici della Bergamasca che tra poco sentiremo, che poi vi conoscete tutti, non la sapevo sta cosa, non lo so, Sì, ma sì. sembra assolutamente, è una grande famiglia. Esatto, questo sì. è bello. Sì. Sophie Rose ritorna negli studi di Radio Padania per la musica indipendente, quella a chilometro zero, per raccontarci le ultime news, che siamo curiosi, ma lo sai che l'artista parla poco e canta molto, cioè noi vi facciamo parlare con il cuore, con la melodia, con le emozioni che soltanto voi della musica territoriale sapete davvero trasmettere. Gli altri lo fanno per Frinfron, il portafoglio. Sì, infatti volevo spezzare una lancia a favore di questa radio. Spesso mi si scrive via messaggio privato e mi dispiace questo, magari perché vai in questa radio? Ma è una radio di partito. Allora ragazzi, belli miei, io sono una cantante emergente e posso essere sincera, proprio papale, non mi si caga nessuno. Sei abbastanza chiara, sì. E questa radio è stata la prima, insieme a quella di un mio amico, a darmi l'opportunità di esprimere quella che è la mia musica e la mia indole. Inoltre canto pure in inglese in Italia, quindi è doppiamente più difficile. Un pochino, quindi ragazzi, io con tutto il rispetto me ne strafrego del partito politico. Io sono felice di stare qui e sono felice di condividere la mia musica con Sammy e con tutti gli ascoltatori. E io ti ringrazio e ti faccio un altro applauso, ma soprattutto ricordo a tutti gli artisti vicini e lontani, qui ci seguono non solo al nord ma anche al centro e al sud, che la politica proprio nella musica indipendente non c'entra assolutamente niente. Io il 90% degli artisti che entrano qua dentro non so proprio se mai hanno votato o votano o voteranno Lega Nord, ma non ne importa assolutamente nulla, basta che uno canti bene, che rispecchi il proprio territorio, che sia bravo e che sappia veramente emanare emozioni, e lo spazio su Radio Padania c'è, anche perché la nostra radio chiamasi proprio così, radio comunitaria, radio territoriale, per cui se non ci siamo noi che promuoviamo gli artisti locali, questa cosa chi mai la fa? Signori, Sophie Rose lancia il pezzo, dai! I think I'm ready to
in diretta nazionale su Radio Padania. Come si intitola questo pezzo? Heart in Braille. Oh, che Cuore in braille. sembra uno stia facendo i gargarismi, invece Heart in Braille. Bisogna sapere bene le lingue perché qui si comunica con tutto il mondo, anzi mandiamo anche un grande ciao, ci sono un fracco di ascoltatori su Radio Padania, sul sito radiopadania.org che ci seguono anche dall'altra parte del mondo negli orari più strani e strampalati, poi sul satellite e in tutta Europa e bacino del Mediterraneo ci seguono e si sa, gli ascoltatori di Radio Padania sono sempre a caccia di qualche cosa di diverso quando sentono questa radio. In questo caso la Sophie Rose da Bergamo è assolutamente rintracciabile su tutti gli store digitali e su Facebook, non so, milioni di amici. Quanti ne hai? Una roba mostruosa. Allora, nel profilo privato penso di aver superato i 1000 da un po' e ecco, nella pagina ne ho più di 6.000. 6.000 contatti, signori, ma non ce li ho neanche io che sono più che una star, sono un pelato, però effettivamente la Sophie Rose si è fatta notare come non mai. Come hai fatto? Come hai fatto? Passione, tanta passione. In realtà non ho fatto niente, sono stata sempre me stessa, con la mia incredibile pazzia ho sempre seguito anche perché il mio cuore. Esatto, la pazzia è musicale, ma è normale a quest'età. Quanti anni ha la Sophie? 22. A 22 inizia a diventare grandicella. A 22 anni non eravate pazzi. Tu cosa facevi, Colombo, quando avevi 22 anni? Meglio non raccontarlo. Potevamo capire. Quando Sammy Varin aveva 22 anni, ti assicuro, ero perennemente in giro a far casino, facevo radio, cuccavo la stragrande. Ma si vede. Si vede che facevo. Sì, c'è questa cosa. Diglielo ai miei professori. È ancora vivo e se si ricorda di Samuele Varin dice ai Varin, beh, me li ricordo con terrore. Il bello di essere giovani è che si provano tante emozioni, nel tuo caso le fai anche provare al prossimo, per cui immediatamente voi che avete sotto mano un computer o questi nuovi telefonini dove c'è dentro tutto il computer del mondo, digitate. Cosa si digita per cercarti? Allora, SOPHY staccato ROSE, Sophie Rose, mi potete trovare davvero dappertutto, su Facebook, su YouTube, o se no, se proprio siete pigri che volete già avere tutti i link di tutti i siti, andate sul mio sito principale che è www.sophierose, sempre SOPHY rose.com, e lì trovate tutti i link. Fantastico, tra poco ci racconterai anche dei tuoi ultimi incontri e di quello che effettivamente è successo negli ultimi mesi. Prima però, visto che ce l'abbiamo qua, è un signore che poi alla fine abbiamo riconosciuto, avete riconosciuto come un vecchio amico. Senti, lo facciamo presentare da sé perché è anche questo è conosciutino appena nella zona di Chiuduno e zone limitrofe. Sì. Ciao, tu sei? Paolo Prandi. Ciao Paolo, ben trovato! Tu dici, ma cosa ci canta Paolo Prandi? No, per fortuna non canto, magari potrebbe essere una nuova voce. Alla mia età non potrei cantare a 70 anni. 70 anni invece si canta e come, soprattutto se si beve qualcosa di buono, eccetera, si canta ancora meglio. Ma il Paolo è un animalista da sempre, uno di quelli che ha sempre amato da quando era giovane gli animali di ogni tipo, in particolare i cani. E quindi cosa c'è che bolle in pentola nei prossimi giorni esattamente? Domenica 12 avremo questa grande manifestazione, il 26esimo Dog Show del Bastardino a Chiuduno, Bergamo. Dog Show del Bastardino, attenzione, avete un cagnolino un po' bastardino che magari non è neanche tanto carino, perché insomma i bastardini non sempre hanno proprio quel tutto perfetto, eccetera. Meglio, perché bastardino è più divertente, è più simpatico, è più carino. Cosa ride? Una cosa seria. Lo so, mi ha durato 19 anni il mio di bastardino. Guarda un po'. Senti, di cosa si tratta questo Dog Show del Bastardino a Chiuduno questa domenica che arriva? Si tratta di tutti questi bastardini, vogliamo valorizzare questi cani, non i cani di razza ma i bastardini. Alla mattina quando entro verranno pesati, divisi per gruppo e poi ci sarà una giuria che ne sceglierà 10 che andranno in finale. Avremo una giuria molto qualificata, cioè non qualificata, ma amanti di cani. Abbiamo la nostra amica Anna Falchi, avremo Lara Maroni che sta preparando una legge sugli animali, la presenterà lì a Chiuduno. Questa legge sugli animali, Vilma De Angelis e altra gente. Quindi sono anche ospiti importanti. Sì. Bello.
E poi quel giorno lì, come l'anno scorso, daremo via qualche cane in adozione. L'anno scorso abbiamo adottato 7 cani adulti, non cuccioli. E questo è importante, Sì. perché lo ricordiamo, nei canili spesso e volentieri si adottano facilmente cani, ma soltanto, così come i gatti, ma soltanto quelli giovani, piccolini, nati da poco. Quando sono più grandi è sempre più difficile, anche perché il cane poi ha già un carattere ben specifico e non sempre effettivamente quello che lo guarda dice sì, mi piace, poi scopri che sono di una dolcezza incredibile anche quelli adulti, e in effetti vedi che al dog show, lo spettacolo del cane bastardino, si possono anche portare a casa i cani. Tanti anni che fai questa 26 cosa. anni. 26 anni, Cavoli. ne avrai visti di tutti i Di colori. tutti i colori, 26 anni. Poi un'altra cosa, avremo anche raduno del calgo spagnolo. E questo cos'è che è? Calgo spagnolo, una razza che Pensavo fosse una pianta, io penso vive in Spagna. Questo è un cane che fa le corse in Spagna oppure caccia la volpe. Quando hanno 3-4 anni questi cani, cosa succede in Spagna? Vengono impalati vivi su un palo alla Madonna. Per essere più fortunati. Quelle sono quelle usanze barbare che uno dice: spagnoli, sì. Com'è possibile? Sappiamo che sono le corride, ecco, che magari chissà mai verranno superate, ma questa poi abbiamo questa associazione calco spagnoli che quest'anno, in un anno, ci siamo riusciti a far adottare 100 cani. Ogni mese ne portano qua 200. Bello. Ma attenzione, non è che ci arrivo a portarli qua gratis, bisogna anche pagare il cane, perché preferisco lasciarlo là, farlo morire, che portarlo qua. Sì. E ha un costo di quasi 300 euro per farli venire qua in Italia. Però tutti quelli che arrivano hanno già l'adozione pronta. E ci sarà questo raduno e hanno già scritto 35 calgo spagnoli e vengono perfino da Rimini, da Venezia e da Genova per questo grande raduno. Bello. E qua giudicherà Anna Falchi per la... Sì. Guarda, l'applauso spontaneo del nostro pubblico è... per la simpatia del cane. Questa è un'altra cosa di questa festa. Allora direi che abbiate un cane, o che il cane l'avete avuto e ahimè poi è mancato e non l'avete più ripreso, o comunque avete sempre sognato avere un cane e vi piace l'idea soltanto di vederli all'opera, ma non quelli tutti fighettini, attenzione, i cani bastardini, quelli non di razza, che comunque saranno infighettati come non mai. Il proprio padrone, la banderuola, e immagino come cercheranno di rendere bello anche il più brutto, cioè come se Sammy Varin si mette tutto in giacca e cravatta, no signori, cerco di fare il damerino. Chiaro che insomma ognuno è fatto per fare il proprio mestiere, io sono una voce e non sono un essere fisico, infatti voi mi toccate, no, non sono impossibile da toccare, sono etereo, no? E cosa sto dicendo? Signori, appuntamento con il dog show di tutti i bastardini, non soltanto immagino della provincia di Bergamo, perché qui secondo me arrivano anche da altre zone. Sì, quasi fino a metà Italia di non so. Dai. E poi abbiamo Perigolosi, come tutti sapevano o sanno chi ha visitato la mostra, questa grande torta, lunga 26 metri, perché ogni anno aumenta un metro. Quest'anno abbiamo cambiato pasticcere perché vorrei fare una torta particolare con dei disegni, con le zampette. Sarà una cosa da vedere, una meravigliosa cosa, tutta costruita al momento lì. È fantastico, è Ma fantastico. sì, per un giorno davvero la dieta si fa benedire di brutto. Assolutamente sì, poi ne diamo un po' anche al cane come minimo, scusa, assolutamente. Grazie Paolo, ricordiamo allora l'appuntamento dove e quando? 12 ottobre a Chiuduno, Bergamo, se prendete l'autostrada uscita Telgate Grumello, autostrada Brescia-Bergamo. Ma poi immagino che saranno cartelli ovunque, che perché la strada, è una manifestazione molto sentita e storica ormai per la provincia di Bergamo. Un grande applauso a Paolo Prado, grazie a te, a tutti gli animali che hai aiutato in queste decine di anni. Come minimo poi restiamo in contatto, ci racconterai. Grazie a tutti, vi aspetto tutti. Grazie Paolo, grazie Paolo. Sofi, è incredibile ma vero, il bello di avere questi personaggi e che c'è un collegamento con il territorio stupendo. Se poi uniamo anche l'amore per gli animali siamo a posto. A questo punto uno dice cavolo, ci faccio anche un giro, magari
già che ci sono, saluto anche la Sofì Rose, che non è che abita lontanissimo. Di dove sei tu esattamente? Sono di Bergamo Centro. Vedi, quindi volendo. assolutamente in zona. Sofì Rose, forse abbiamo in linea un altro artista che voleva ricordare un appuntamento importante. Sono ormai gli appuntamenti d'autunno e ci si ritrova per fare musica insieme, meglio ancora se si fa qualche cosa per il prossimo. In questo caso l'appuntamento è per questo venerdì 10 ottobre alle 20:30 al Teatro Civico di Dalmine. Chi ci sarà mai? Stai leggendo un fracco di nomi importanti. Il Bepi poi. Il Carino lo conosce, ma i nostri ascoltatori ne conoscono un altro. È venuto alla festa della Lega qualche settimana fa a Buguggiate. Sentiamo prima il Matteo Tiraboschi. Alghe più? No, ciao, eccolo Sofì, qua. ciao Ciao Matteo! Ciao, Sofì, posso farti i complimenti? Oh, grazie mille. Guarda, complimenti a te per quello che hai organizzato, insomma. Io spero che tu venga e ti aspetto su Facebook, anche voi altri. Hai una voce, Sofì, veramente mi sembri un po' Angun e un po' Elisa. Mamma mia, grazie, mi hai nominato due di quelle che adoro di più. Guarda, grazie infinite. Grazie, sono sincero. Spero di duettare con te quando prima possibile. Lo spero anch'io, un onore. Guarda che questo non scherza mica, è duetta davvero. Neanch'io. Matteo, resta lì 30 secondi, c'è la pubblicità, ritorniamo tra pochissimo. A volte mi chiedo se sia meglio veder chiaro per leggere o leggere per vederci chiaro. Divide Timpera, un popolo diviso è destinato a morire. Il nuovo libro di Marco Scaglia. Per ordinazioni telefoniche 342 57 36 298. Matteo Tiraboschi. Eccomi qua, con piacere sempre. Oh, Matteo, quando c'era chiuso il microfono, io sono sincero, non dico mica balle, gli ho detto alla Sofì, guarda che davvero Matteo non scherza mica, e se ti ha detto che ti vuole per fare un duetto, vai, perché veramente... Mi inchino. No, senza bisogno di inchinarti, però con il Matteo ci si diverte e soprattutto lui non ci vede, ma ci sente in maniera pazzesca, per cui ti ha già catalogato la voce. Io sono già sicuro che il Matteo, se gli dici che canzone mai potreste cantare insieme, lui già è in grado di dirti la canzone che potrebbe cantare con te su un palco importante. Ma io penso che grazie, perché con lei uscirebbe molto bene, di Gianni Morandi e Miss Stewart. Non sarebbe male. Cavoli. Sta facendo una faccia come dire mamma mia, no, guarda che ci sei assolutamente. Matteo, raccontami cosa bolle in pentola questo venerdì 10 ottobre, Teatro Civico a Dalmine, Bergamo. Intanto grazie, lasciami piacere al discorso che ha fatto prima Sofì.
veramente non perché siete miei amici, ma veramente questa è la radio che dà voce agli artisti che meritano, cosa che tanti non fanno, quindi anch'io lo ribadisco. Sofì, fatto bene a parlarne perché è così. Grazie. Seconda cosa, sì, questo venerdì io e Tiziano Nava, un altro non vedente, abbiamo organizzato uno spettacolo io lo voglio chiamare, oltre che raccolta fondi, anche di integrazione tra artisti vedenti e non vedenti, per cui me, che non vedo niente, per l'Unione Italiana Ciechi di Bergamo. Ingresso 5 euro, il cast lo sapete, c'è il Bepi, c'è Lesia Badini, c'è Laura Nava, Alberto Totti, Enea Cabra, la Blind Bank, è un gruppo che mi segue, abbiamo Martina Rigamonti, che voi già conoscete, quindi veramente vi aspetto in tanti, venite perché vogliamo farvi gustare l'integrazione tra persone che non vedono e persone che vedono. Questo ci tengo tantissimo. Glielo facciamo, è come l'applauso. Il Matteo Tiraboschi ti avvicina lentamente a questo mondo degli ipovedenti o dei non vedenti, e poi scopri che davvero queste persone ci vedono molto più di quanto tu possa immaginare, e sono felici molto più di noi spesso e volentieri, perché hanno dei superpoteri tra virgolette che noi ci sogniamo, e quindi c'è il pro e c'è il contro in ogni cosa, a vederci e a non vederci, capito? Sì, io ci tengo a fare questo perché purtroppo con la scusa di farsi invalidi, tanta gente è convinta che uno che non vede non possa fare niente, o se fa dei miracoli. I miracoli non li fa nessuno, noi facciamo quello che possiamo coi sensi che abbiamo, questo ci tengo a dirlo, quindi mi piace che la gente venga a gustare questa integrazione e aiutare anche l'Unione Ciechi che ci segue, perché purtroppo le cose da fare sono ancora tante, le barriere tettoniche mentali e purtroppo anche murali sono ancora tante, e noi vogliamo con questo spettacolo dare un minimo di voglia, di speranza, di così, insomma, dell'esserci, per far capire che ci divertiamo e noi stiamo bene con tutti. Quindi vi aspetto, anche tu Sofì, mi raccomando, cerca di esserci e vieni farti conoscere. Ci provo, sì. Poi ci tenevo a dire che io ho avuto 11 anni, un maestro di canto non vedente, è stato il miglior maestro che si potesse desiderare, un grande, Silvio Cavenati, quindi so benissimo che insomma questa cosa dell'essere non vedenti vi dà qualcosa in più in realtà, anche perché avete un senso del ritmo, un senso della musica che è pazzesco, è pazzesco. Io sono grata al cielo per aver avuto un maestro così, quindi grazie. Il Cavenati l'ho conosciuto anch'io, era anche un mio fan. Ecco, sì. Veramente era un grande maestro, veramente lo salutiamo dal paradiso, sì. Veramente era un grande maestro, quindi che bello che l'hai avuto, che ti ha insegnato moltissimo, quindi sono contento che la pensi così. Grazie. Matteo, complimentoni. Chiaramente chi è venuto alla festa della Lega di Bugugiate Varese l'altra settimana si ricorda della tua apparizione con il governatore di Regione Lombardia Roberto Maroni, ci sono stati applausi scroscianti per entrambi, e tu hai anche lanciato un importante segnale, un allarme per i non vedenti in Lombardia, e non soltanto in Lombardia. Purtroppo è il problema di attraversare la strada e di un semaforo che ti dica che si può attraversare la strada tranquillamente, è vero Matteo? L'abbiamo perso. Di vocale sui mezzi parlanti, nessuno più se ne sta occupando, veramente è una cosa che stanno nel dimenticatoio, questa cosa mi dispiace molto perché veramente impedisce a noi di essere sicuri. A me mi hanno già investito nel 90, sono qua a raccontarla, grazie al cielo, però purtroppo ogni volta è un rischio, purtroppo c'è una cultura qui che non è affatto europeista. No, bisogna darsi da fare almeno su queste cose che poi non sono così difficili. Hai fatto bene, se c'è una cosa che il governatore Maroni fa è rispondere alla gente, quindi sta sicuro che si sta già muovendo. Grazie Matteo Tiraboschi, venerdì 10 ottobre 20:30. Ciao Matteo. Ciao, complimenti al Matteo Tiraboschi, che i nostri ascoltatori conosco perché viene spesso alle feste della Lega, è stato a Pontida ancora in primavera, adesso ed è bello perché poi ci si vede in un palco importante, si fa casino, si canta, si ride, si piange insieme. Anche la Sophie Rose, devo dire, ha fatto delle belle esperienze negli ultimi mesi, e tra poco ce le racconti. Il tempo di un'altra canzone. Cosa lanciamo nell'etere adesso? Lanciamo Subdom. You got me the right
way, baby, please me. Babe, I really like to play, oh, hit me. I'm in love with the way you touch me. When you come to me, you better take me. I want you to feel me. You really deserve my body. Oh man, I'm begging you. I'm so addicted to you. You are my medicine, you are my everything. This is the game of stop gun. You are my heroin, I don't need anything else, baby. This is stop gun. If you really wanna be, really wanna be my master, go faster. No limit, you're a blaster. I am your best boy, you are my last boy. Yeah, baby, this is stop gun. Fuck tiny, come try me. Fuck tiny, come. My master, go faster. Compone, scrive, canta, trasmette emozioni belle, simpatiche, allegre e internazionali. Però c'è un unico problema, che non è un problema ma è anche normalmente un pregio. Non sono riuscito a etichettarti, cioè non sono riuscito, sai, noi programmatori, io faccio radio dalla fine degli anni 70, da quando ero piccolo, no? Sì. E noi programmatori abbiamo questo terribile vizio: quando sentiamo un artista nuovo lo etichettiamo, diciamo questo assomiglia un po' a questo cantante, quest'altro assomiglia un po', eccetera. Io come programmatore musicale, al contrario, vedi, del Matteo Tiraboschi, che già comunque riusciva un po', eccetera, non riesco a capire che tipo di musica fai, perché spazi comunque da una situazione gotica, scura, e poi di solito tu riesci ad aprirti durante la canzone in un'emotività molto, molto allegra, anche spensierata e giocosa, anche come quest'ultima canzone che abbiamo ascoltato. Sembra un pezzo, un divertissement, un divertimento per fare allegria colto. E fare casino. Sì, hai proprio colto, assolutamente. È la canzone più superficiale del disco, diciamo. Quindi sì, questo è proprio puro scopo di divertissement. E meno male. E niente, volevo solo dire che questo disco che adesso sto facendo sentire, questi pezzi, sono dei pezzi che comunque hanno un po' di anni, diciamo, hanno un paio d'anni, e sono stati fatti perché come primo disco di inediti era giusto, secondo me, spaziare per fare in modo che una grande fetta di pubblico potesse affezionarsi e capire che comunque ero in grado di magari dare emozioni in un lento come anche in una canzone dance. Adesso finalmente che comunque ho la mia fetta di pubblico posso fare quello che sento nel cuore, e vi aspetta qualcosa di veramente strano, perché nel 2015 stiamo progettando, io e il mio staff, tra cui il mio produttore Robin Marchetti e il mio coautore e fotografo Mario Ferrara e la mia chitarrista Marianna, stiamo appunto programmando un nuovo disco. Stavolta sarà distribuito in maniera abbastanza
pesante, diciamo, cercheremo Va di... bene, va bene, va bene. Di fare una bella distribuzione. Questo disco è assolutamente, come si può dire, imprevedibile, diciamo così, è un indie pop, noi l'abbiamo etichettato come dop rock indie pop, una cosa molto strana. Quindi... Che DOP mi ricorda il prosciutto, il formaggio, eccetera. Denominazione realtà... di origine protetta, no? Mi viene già fame, no? Ma siamo in dieta, non si DOP mangia. nel senso di allucinogeni, perché infatti si chiamerà Hallucination il disco. Cacchiolina, è certo che se nell'allucinazione mi compare Sophie Rose, mi va anche bene come allucinazione. Cacchiolina, se accendete un computer sul sito radiopadania.org, cliccate su canale YouTube, ve la vedete in questo momento. Alzati un po' che almeno, eccola qua, guardala lì, vedete il look da brava ragazza? In realtà ho scritto sul Cos'è che mio c'è scritto vestito qua? Prima il desiderio e l'amore dopo. Però si fa fatica a leggere. Prima, se no il regista probabilmente ti avrebbe detto: senti, vieni un attimo di là che ne parliamo, eccetera. Non abbiamo letto la scritta, se no ci faceva scherzo. Però in realtà sto esorcizzando la cosa, perché io sono lei è una casta romanticona. e pura. Sì. No, sei innamorata. Mi hai detto questa cosa prima a microfono chiuso, che hai avuto anche una storia d'amore negli ultimi mesi che ti ha un po' ribaltato. Ecco. Sì, guarda, preferisco dire il meno possibile, anche perché non si raccontano mai. Non se lo merita, però il regista che scrive sono vecchio. È lei che è giovane, la differenza è quella, dice scusa. Niente, è stato qualcosa che mi ha proprio tolto il respiro, non mi aspettavo, non lo cercavo, ero tutta contenta, dicevo io vivo di musica, il mio amore è la musica, poi pam, è arrivato lui Senti, ma l'hai incontrato in un Oktoberfest? Visto che è di Monaco. No. Non so, scusa, al serio no, cioè vai a beccarlo a Monaco, veramente l'ho incontrato, ero in vacanza, stavo anche lavorando in realtà, e ero per strada e mi ha fermato dicendomi sei bellissima. Queste sono soddisfazioni. Questa è una cosa da film. Mi sentivo Jennifer Lopez, sai, nei film, quelli che fanno su Canale 5 alle 22. Guarda che viene ogni tanto, sì. Anche a noi, tra virgolette, uomini un po' più grandi, viene ogni tanto questa cosa di fermare la persona, di fargli complimenti, ma senza secondi fini, perché a volte vedi davvero la fatina turchina dei tuoi sogni e ti viene spontaneo di fermare la ragazza e di fargli, senti, piacere, posso farti i complimenti? Cioè, poi uno non lo fa, almeno nel mio caso non ho la faccia tosta, ho una faccia tosta terribile per altre cose, ma per queste cose no, perché giustamente oggigiorno c'è paura anche della gente che incontri e quindi è una cosa. Però vedi, comunque ci tengo a dire agli spettatori in generale, cioè che adesso siamo più in un rapporto, diciamo, di amicizia, quindi sono single. In poche parole, fatevi avanti, signori, anche perché lei la dice tanto, ma all'artista vive anche di queste storie, di queste emozioni. Quando un artista si innamora, ne risente comunque tutto l'ambito musicale e la musica si trasforma o diventa più dolce e romantica o al contrario ancora più cazzosa e cazzuta. Esatto, la musica. Soprattutto perché io vado di rabbia solitamente per queste cose, anche di tristezza, ma soprattutto di rabbia. Signori, lo vedremo nel prossimo CD, perché la Sophie Rose lo sta per produrre e tempo pochi mesi sicuramente lo ascolterete anche su Radio Padania. Adesso lanciamo un'altra canzone. Quale lanciamo? La 3, Light Side of Hell. Dai, la 3, Light Side of Hell, che proprio esprime la rabbia. La rabbia. Sì. Senti la rabbia. I know just what to do. Are you ready? I know just what to do.
Ehi signori, Sophie Rose su RPL Radio Padania Libera, cercate la sua musica su internet, Sopie con il PH e la Y, Rose, non è difficile. No. E vi raccomando, non cercate Sophie con la PHIE, perché trovate una pornostar. Quindi e diciamolo, vi prego. Diciamolo che lei ha tutto tranne che della pornostar, perché ha la faccia da brava ragazza. Sì. Ha la faccia da brava ragazza. È questo che ti tradisce, che si vede che sei una giovane brava ragazza, che ti sei buttata in questo agone musicale perché ci credi, perché vuoi dare tutta te stessa all'ambito artistico. Chiaro che non c'è periodo peggiore, penso, in tutta l'esistenza, perché in più adesso con la crisi economica la gente che non ha più soldi, o se ce li ha non li spende, i comuni che non hanno soldi per fare spettacoli, i locali che chiudono. I locali poi, guardate, io ve lo chiedo proprio con tutto il mio cuore. Adesso vabbè, fino al prossimo anno sarò impegnatissima perché appunto sto incidendo, sono proprio tipo 24 ore su 24 sotto, però guardate, locali, ragazzi miei, apritevi un po' anche alla musica indipendente, perché le solite 4 tribute band di Vasco Rossi, dei Muse, se proprio, anzi Muse è già una cosa particolare, Ligabue e De André sono bellissime, però ragazzi, cavoli, ci siamo anche noi poverini. No, anche perché la Sophie Rose fa uno spettacolo che non fa assolutamente dormire, è una bella presenza, certo, ma questo è soltanto secondario, e ti fa un genere particolarissimo, un po' fuori di testa, ma molto giocoso. Intanto abbiamo forse in linea una persona, sentiamola. Pronto? Pronto, buongiorno, bella grinta, bella pronuncia, bella voce e bella intonazione, brava. Wow, grazie mille, grazie. No, perché questo mi sa che è uno che se ne intende di musica anche questo, Chi parla? Ma non hai indovinato la mia voce? Sono Reddy Bobbio, un maestro. Oh mio Dio! Un maestro, signori. Complimenti, gli faccio grandi complimenti. Grazie è molto mille. Brava. Grazie davvero, sono onorata. Vedi, il bello di questa trasmissione che ascoltate da questi addetti ai lavori, lui ha un'orchestra swing, no? Sì, e suona a Sanremo, suona in giro per la Riviera. Come stai, Reddy? Sì, io ti devo ringraziare per la pubblicità che mi hai fatto per i 2 concerti che ho fatto con l'orchestra sinfonica, ti ricordi? Certo. Il 5 e il 20 di agosto è stato un successone. Poi c'erano tutti i turisti, immagino. No, ma è bellissimo. Bello. Adesso il 14 di dicembre, è un po' lontano, sono a Sesto San Giovanni al Manzoni per un concerto che, siccome ho costituito un gruppo è un altro genere adesso. Tu sei un pazzo scatenato, passi da un estremo all'altro. Cosa suoni? Rock duro adesso? Cosa fai? No, niente, no. Facciamo operette. Dai! C'è le più belle melodie d'operetta con un quartetto d'archi della Sinfonica di Sanremo, con una soprano, un tenore, poi c'è la Carla, ovviamente. Senti, te la pubblicizziamo e come? E poi magari ti avviso un po' prima. No, anche perché siamo qui a 2 passi, magari ci vediamo anche. Cavolo! Farò un paio di 4 concerti a Ferrara, ma questo è in novembre. Però ti chiamo prima. Comunque, volevo fare i complimenti soprattutto a sta ragazza. Grazie davvero, sono davvero lusingata, grazie. Reddy Bobbio, un abbraccio alla Carla, ciao! Ciao, arrivederci. Ciao. Guarda che pazzesca sta cosa, vedi, quando ti chiamano i professionisti, sì, no? Infatti, che si sperticano gratuitamente in complimenti che potrebbero benissimo non fare, vuol dire che vedi c'è quella sensazione che arriva dalle casse dell'altoparlante. A proposito di professionisti, ci tenevo a raccontare brevemente la mia avventura. Gli trema ancora la mano? Perché gli trema la mano a questa ragazza? Perché ho stretto la mano a Mogol. A Mogol! Sì,
Sono andata praticamente, ho vinto un'audizione a fine maggio, e sono andata insieme ad altri selezionati a questo stage al CET di Mogol. Famosissimo, signori, scuola di musica molto rinomata. Sì, grazie al Tour Music Fest. E questo staff del Tour Music Fest praticamente ci ha fatto fare 3 giorni intensivi di lezioni, ma una cosa che avevamo tempo solo per mangiare, si dormiva 3 ore e poi si studiava ancora 12 ore. Ma guarda, davvero, mi sono innamorata di tutti i coach, di tutti i miei compagni di squadra, dello staff, è stato tutto fantastico, e soprattutto appunto poter vedere un grande della musica come Mogol e stringergli la mano per me è stata un'emozione unica. Forte. Quindi adesso faccio 2 o 3 ringraziamenti perché sennò mi linciano. Ringrazio Fiamma che mi sta ascoltando e non è andata a scuola apposta. Ciao Fiamma! Ciao Fiamma! Poi ringrazio ovviamente il mio staff, ringrazio tutti i coach, ringrazio la mia squadra, Flaminia, ringrazio Jonathan, Luca, Christian, Bucci, ringrazio, vediamo un po', Maria Paola, Jenny, e ringrazio Mattia che è la persona con cui ho legato di più ed è un grande, cercatelo, si chiama TUJT HEW staccato J e fa reggae, è bravissimo sto ragazzo, quindi andatelo a cercare, è anche figo. Vedete l'entusiasmo dei 22 anni, signori? E io pensavo che fosse una nuova marca di dentifricio. Mi tirano giù la Claire, vuol dire che è finita la trasmissione. Sophie Rose, cercatela anche lei su Facebook. Se volete fare un regalo al vostro lui, alla vostra lei, regalate la musica indipendente, signori. Questa è musica introvabile nei negozi e anche sulle altre radio, e gli fate un regalo che siete sicuri il tuo lui, il tuo lei, la tua lei non ha mai sentito, e rimane colpito, perché se voi siete innamorati di quella canzone piacerà anche al vostro lui e alla vostra lei, e non è il solito Ligabue o la Nannini. Questa è musica suonata e cantata con il cuore. Grazie a voi. Alla prossima, ciao! Alla prossima. Waiting for you again, the rhythm